Salve grazie a tutti i gambi e bentornati su Call of Duty Modern Warfare 2 Siamo in Mexico Caramba Siamo in confine qua I migranti che arrivano che vogliono entrare nel mio Mexico Eeeh si Tutti in prigione Tutti in prigione Però adesso la situazione è A San Quell'assassino I Brodar Sembra tantissimo falconero Si chiamava così no quello youtuber Eh la barca Alejandro Non deve barcare il confine Fernando, Rodolfo Eh lì no Cavolo Ma quindi se non abbiamo giurisdizione Non possiamo fare le nostre magagne Eh no Non posso usare la pistolera No bueno No garamba Ok Ok Gliela buco ragazzi Gliela buco Gliela buco sta barca Non voglio che la usino mai più Mi senti i caramberi Guarda di qua Come ho detto Gliela buco Il muro è più avanti Sta pronto Ah il muro che ha costruito Trump Il muro del Messico Questa è una novità E se a San attraversa Cambio di tattica C'è così tanta vegetazione Che mi lagga al PC Voci Oh cavolo Spegni la torcia Subito Dov'è Oh no A San Ed è sparito Non possiamo perderlo Ma ragazzi è sparito Dov'è Dobbiamo ingaggiare Cosa vuol dire Che dobbiamo ingaggiare Ehm Va avanti Vabbè Aspetta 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 C'è un modo Possiamo prenderli alle spalle No Pum Pum Oh Libero Oh libero un coso Libero il mio cuore Si muove Oh cavolo Dobbiamo seguirlo Non avete autorità Nei risorse Eh frega niente Lo so Tu avverti l'FBI E contatta la polizia locale Chiudo Quindi andiamo lo stesso In Messico ragazzi Avete preparato le valigie Perché in Messico È lontano ragazzi Negativo È fuggito Ma nier E noi lo seguiremo Forza Oh dai No ma non abbiamo giurisdizione Se ci becca la me Guarda Guerra atomica Ragazzi C'è un problema Cosa succede Se ci sgamano C'è il Messico Si arrabbia tanto Tanto Nascondiglio in città Dobbiamo trovare Oh no Torna subito indietro Non so niente Oh cacchio Qui Hassan Ha molti più amici di noi Nelle baraccopoli Ma questa è casa di Hassan C'è gente che è andata lì Ok ok Succedono cose brutte qui Salve signora Scusi Operazioni speciali discrete Molto discrete Dove devo andare Non capisco niente Fermi Polizia Fermi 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 Ecco Una pistola Risolve sempre tutto ragazzi Il campo è libero Ma dove siamo? Nel ghetto Eh vabbè Cosa si è nascosto qui? Un horror L'alien che si fa di troca Qui dentro Perché quelli del cartello Sempre con la troca Aspetta Aspetta Apro Apro Vai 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 Fuori tutti Ma sono io che faccio FBI open up Accendiamo la torcia e E qui non abbiamo autorità Forze speciali Forze speciali Basta dire questo vero? Basta dire Ne volete anche voi? Ho ucciso un cacchio di civile Io non ci credo Ma aveva la mazza Fermo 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 Fuori quella mazza Fuori quella mazza Dove sono gli altri? Dove sono questi? Dove sono andati? Dove sono andati? Ti sgonfio il pallone Per quello che mi hai fatto Lo sgonfio tutto Mamma mia se sgonfio Le sbaracas Le sbucciaccias Andale andale Correre Che caspio essere sta roba? Melma Oh no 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 Fermo Fermo Oh Fermi Ma che razza Ma qua ragazzi Arriva la polizia Ma che cacchio Oh Fermi Fermi Fai qualcosa anche tu Invece di mettervi le mani in testa Con una scimietta Ok Un è andato Un è andato Un è andato Ok Ma che roba è sia sta qua Saluccia Stiamo venendo a prenderti Non chiamate la pula Prendiamo noi la pula Non voglio farle del male Cerco una persona Cazzo Chi sei? Sei tu? Dov'è? Erano membri del cartello Watcher Emergenza medica Civili a terra Non era un civile credo Non lo so se era un civile Qual è il nascondiglio? Ma sta arrivando la pula Sta arrivando la pula Siamo operazione speciale Walker Texas Ranger Quale è Walker Texas Ranger? Forza speciale Cerchiamo un terrorista Gomez fermati Sono le forze speciali Non è facile distinguervi dal cartello Il sospettato Abbiamo What the fuc- What the fuc- What the fuc- Ma are you kidding me? Forza speciali Ma anche forza immortali siamo Siamo ancora vivi Non ci credo Oh Posate quelle posate Vi spiezzo le gambine Oh Eh quanti sono Dammi una mano Che c'è qua il Fernandez Ma che cacchio è Ma datemi un'arma più potente Con questa Eh ora si che sono Un FBI Vado dentro vado fuori Spacco tutto Dove siete eh? Malediti E poi prendo la pistola Vieni qua Fernanduccio Aleandruccio come cavolo si chiamava Vassanuccio Oh a sangue pure Fermo Fermo Mi ha trollato Mi ha trollato Coprimi le spalle Ti spari tutto io Ok andiamo Torcia perfetto Oh molla quello Salve anche a lei Dove si nasconde Il Bobo Qui Bobo Mamma mia Oh No Oh No Addio Bruciate tutto Ma perché non c'è il mio amico Quando serve Lo sai che sono io Sei un terrorista Pendejo Un soldato Un soldato E sono qui per combattere Ora mi ammazzano No Deve bruciare Come Gorbrani Allora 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 Mi salverà qualcuno Vero Dai se fossi io Datemi un mouse E vi salvo Quest'uomo Rodolfo Sta entrando Rodolfo Ma che cao Ascolti Hassan è fuggito Lo stanno trasferendo Rudy Rudy No dai C'è una nave Trasporta qualcosa Ma dai Addio Addio Rodolfo Addio Ma che ca Ma che stai dicendo Ah Col cuore in gola Brutto errore A non uccidermi Brutto errore Il carico potrebbe essere Dei container pieni di missili Non sappiamo quanti E non conosciamo i bersagli Per scoprirlo Dobbiamo catturare Hassan E interrogarlo a fondo Sopre Ghost Si congiungeranno Con le forze speciali messicali Grande Ghost Uno di noi È il fantasmino Non possiamo iniziare Una guerra in Messico Ma sì Basta fare le ombre Ci daranno un po' di spazio Di manovra in più Bene signore Troviamo Sam Allas Malmas Eccoci qua ragazzi Leandro Regente Vectavich Chiamami Sol Tenente Laswell ti ha chiamato Ghost Io credo che preferisca farsi chiamare Tuo andare Questa è la città delle anime Non sono mai stato in Messico Non è Messico Allas Malmas I mercenari di Shepard Saranno i nostri rinforzi Mi porteranno attrezzatura Servirà spazio La mia base è vostra Bene Dov'è Hassan? Rifugio del cartello A dieci chilometri Salite Ma sappiamo già tutto Facile Ma che cavolo Ma in che lingua parlate? No Eh neanche io Ma l'hanno imparato sulla pelle Ma questa base Siamo Dovremmo andare in Messico ora Ah si Proprio nascosti Antisgamo Con il cavolo della polizia Di armati su un pick up Oh eh Tranquilo Calma Qui è normale Il possesso di armi è competenza della polizia E dov'è la polizia? La Salmas ha un problema molto serio Ci sono pochi tutori della legge E quelli che resistono alla corruzione Muoiono Spariscono Ah ok E le forze armate? Siamo ben addestrati E veniamo reclutati dai narcos Perché voi no? Siamo cresciuti qui Siamo l'ospa Ah ma noi siamo del posto I cowboy Amiamo la città Moriremmo per difenderla Guarda Cioè uno deve andarsi a mangiare i ciupa ciupa con le armi addosso Questa è nuova I narcos conquistano la gente con la generosità Anche i bambini Soprattutto i bambini E poi gli danno un fucile Una K-47 Cosa sono quelle? Gente morte Narcomantas Le lascia il cartello Messaggi da Elsie Nombre Per marcare il suo territorio Qui la morte è ovunque Chi è il suo nome? Gente che bar Mangia il bar tranquilli E senza nome Il capo di tutto il cartello Dove lo troviamo? Non potete Nessuno sa chi sia Ma lui è ovunque È una bella sfida E ai Vakero spiacciono le sfide Con quella maschera Ti troverai bene qui Ghost Eh sì è vero Un posto di blocco dell'esercito La svolta qui Fai il giro I teschi vanno molto di moda in sti posti Gli morti sono al soldo di Elsie Nombre Te l'ho detto Lui è ovunque Hassan si nasconde in un villaggio Oltre il fiume Spero sia ancora lì Guarda che posto Va bene Ma come facciamo a sapere tutto Non avevamo giurisdizione Eppure Google Maps Ci fa capire le cose Non capisco Sbas Vados Ah fucile spianato Chi sono io? Sono credo sempre Il cartello ha preso il controllo No Non so chi sono Vabbè Sono qualcuno Non so Boh Bum Avevooretto Boh Boh Ciacalacalac announcing Ciacalacalacalar Ciacalacalacalacalacalacala Tremesso la madre Così quando sparo con la bocca Sono più E la sbirratas Ecco Shut up Cowboy Cowboy gabibbo Oh Ah you kidding me Ok Ci sono altri brutti Loschi schifosi Ok fermi Molla quel pompo Storto Sì io sparo a casa Ancora Ancora La Salma sporta violenza Scappano Alla porta state pronti Io sono già pronto Tiro una cannonata È un cannoniere È un portiere Un attimo Ha una bomba vero Victor 2 qui 1-1 Via i fumogeni Procediamo verso l'esterno Ricevuto Lancio una granata fumogena La tua famiglia dov'è Alejandro La tengo segreta fratello Per proteggerla Fumogeni Furbo Andiamo Che furbo Vai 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 E pro Occhi aperti Tutte le squadre in contenimento State pronti a entrare Via via Ok Sarà pieno Sarà pieno Sarà pieno Qui Aspetta Bomba No Volete un altro Bomba Non è qui Non è qui Ciao Teddy Tranquillo Siamo qui per proteggerti Adunata le scale Siamo tutti adunati qui Oh Aliandro Tiraglielo Ma non sarà sicuramente qui Quello è il boss finale Sono ferito Io sono ferito ma lui è morto Qualcuno vuole una maracas in testa A tutti i Victor Edificio bersaglio sicuro Assan non c'è Ricevuto Però ha lasciato il diario segreto di Assan Non l'ho trasferito Quando Di recente Eh Forza tozza La sua bandiera È stato qui Alejandro aveva ragione Comandante Arriva l'esercito Oh merda Quale esercito Perché Perché Negativo Zero tre Ripiegare subito Ricevuto Doviamo scappare Che si fa Copriamone Fatto questo Si va Cosa vuol dire copriamoli Cazzo di esercito messicano Eh Sono truppe al soldo del cartello Aiutano il cartello a proteggere Assan Ma che schifo Ci barricheremo fino all'arrivo dei miei No Trasporti E blindato legge Che vuol dire Sono troppi ragazzi È come l'esercito Sono stramessi bene Aspetta dammi questo Machine gun Perché qua ci vuole Qua ci vuole questo Mamma mia Se esplodo tutto Guarda quello Con l'armatura Sì ma sono ridotti Troppo bene Ma andate giù dal tetto Ma vi faccio volare No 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 Aspetta questo Ho preferito questo Fermi tutti Sono ovunque Non riuscirò a resistere A lungo Salta dalla finestra Sì subito Ho tirato una granata L'ho aperta L'ho aperta con la granata Via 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 Scappare scappare Ci stanno tracciando tantissimo L'esercito ci sta seguendo Ok in movimento Scappiamo che questi Sono MLG pro Oh cavolo L'esercito ci sta addosso Porca va Mia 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 Ma che cacchio Corri Non so dove sta andando Nessun soldato sopravvive Soprattutto io Shut up Ho detto shut up No Rodriguez Rodriguez Mi sa che è morto No raga Dove ti hanno colpito? Sono finiti Piastra posteriore E ora Dobbiamo muoverci Andiamo Che fortuna Conosci questi sentieri? Molto bene Ma riconosce anche l'esercito Non possiamo affrontare un esercito Ci serve un recupero Rodriguez Richiedi l'estrazione Sì comandante Ma quindi ha un sedere nato sto qua Un cod dove non moriamo ogni 5 secondi? Io non dovevo parlare Ma su questi sentieri Che manco Mauro Corona Ma va a fa bagno Cos'è sta roba? Lo spero Qual è il via? Sul fiume c'è un ponte E vabbè con i rocket launcher Qua cos'è? Fermi Ma è sempre È tipo fuoco di soppressione Arrivano da dietro Anche sopra qui Che schifosi duridi No Fermi tutti Dammi le munizioni Grazie Prego Addio Addio E i più schifosi sono quelli là con lo scudo Copioni Troppo warzone Oh cacchio Il primo cod dove puoi saltare così Dai E adesso Alejandro Saltiamo di nuovo Rodriguez tu riprova con la radio Gli altri facciano attenzione ai cecchini Mamma mia Non mi piace Io soffro di vertigini Ragazzi Io soffro di vertigini Escusa me Sì Portiamoci in posizione di tiro E con gli odiamo di sorpresa Oh caspite Avanti a noi Oltre all'elicottero Ok Ma li taglio io Ma li sgozzizzo Gli sgozzillo Salve Oh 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 Are you kidding me? Are you kidding me? Fermi tutti Fermi tutti Dove altro so? Ma arrivano come i funghi? Ho capito che siamo in un bosco Ma troppi funghi Alejandro Ma Alejandro Sei inutile Devo fare tutto io Come al solito Qua Devo comandare io Io ti spiezo ai due Ti spiezo Ti ho preso Ti ho preso C'è un altro che scava Ragile ragile Questa me l'ha insegnata Warzone Sei morto Proprio ridicolo Eh vabbè Aiuto Avanzate con prudenza Prudenza non è il mio secondo nome Saltavamo scuola Per venire a giocare qui Qui giocavate Esatto I narcos hanno cambiato tutto Ma con quali giochi facevate? Bambini pericolosi Perdi qua Are you kidding me? Vabbè Ragazzi Piano è bene Piano Ciacchino Via What? No Rodriguez Ottimo colpo Rodriguez No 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 Cavolo In the pure Rodriguez L'esercito L'esercito ci segue Non gli volevamo tanto bene Nessuno che piange qui Io avrei pianto tre ore Io sono sop comunque Quindi la saponetta Non si infama mai Eh guarda qua che scivola di nuovo Mario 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 Che dimmi What? Oh Oh Sì ma con tutto il peso che abbiamo Dovremmo andare a fondo eh Non è molto realistica sta roba Siamo sul fiume verso il ponte Ripalatevi dietro le rocce Mi stai dicendo A tutte le unità qui Victor 01 Mi riferete Vabbè l'addestramento dei navi seals Ti permette di fare ste robe a quanto pare Siamo i David Goggins della situazione Ok andiamo sotto acqua Così facciamo lo squalo Siamo tornati Dove state scappando Che sono lo squalo parco Che adora le persone umane Ora me le manno tutte Arrivo dove almeno te lo aspetti Ovvero qua giù Andiamo avanti Qua dietro dovrei essere al riparo La natura È mia amica Vero? Credo Non più Non più Cosa volete? Oh ma lo smettete Fate casino Alle mie orecchie Stanno soffrendo Cioè in una situazione Di vita reale saremo già morti 45.000 volte Ma ehi Questo è Call of Duty bro E noi possiamo Ok? Noi possiamo E questo è il fatto Noi possiamo Voi potete Io posso Eh quando mai lo sono stati dei nostri Un'altra Oh cavolo Tu dici? Io dico di no Boom Boom Ma che caccia Ah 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 fa male Ha fatal Le bombe automiche Tu hai altre munizioni E in Messico così tranquilli Loro fanno quello che vogliono Perché l'America può Mamma mia ragazzi È stata dura ma ce l'abbiamo fatta Il carico è sicuro Mamma mia come vuole tenere Il colonnello Ma la saponetta Ragazzi È stata una bella missione Massan Roger Ha detto al tiro Dito sul grilletto Siamo in cia Mi hai ricevuto Pilota una volta sul posto sorvola il complesso e portaci sopra Ok Passatemi in generale Sì attendere Shemboard in linea Capo Gold Eagle Qui Shadow 1 mi riceve Porta e chiaro Shadow 1 Parla pure Ho tirato fuori i suoi Abbiamo amicizia importante Per questo siete lì Dammi qualche buona notizia Abbiamo trovato Hassan Ci stiamo avvicinando alla zona bersaglio Prenderemo quel bastardo È quello che volevo sentire Fa rapporto quando Hassan è nostro Sì signore Chiudo Io mi chiedo se Tutti gli uomini a terra Forze speciali messicane 141 Sono vostri fratelli ora Adesso vediamo di portare a casa il risultato Ok Bene Ghost qui Shadow 1 Siamo in arrivo alla struttura State in attesa Shadow 1 Qui bravo 07 Marchiamo la posizione con il lato Che grafica sta cinematica Se mi viene a vedere un film Come scopiamo Hassan Avrà una guardia armata Protezione del cartello Eh la protezione del cartello Noi pensiamo agli edifici Ricevuto tenete Marcaci Marcaci Siamo elta della base Posizione marcata Pirulino Ecco il pirulino Non si infa No la missione di sopporto aereo Quella che mi piaceva a me Che ti senti la immortale Boom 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 Le bombe Che bombe Non vedo l'ora di tirare un fia de bombe Ricevuto Ok Non è un codo se non hai una missione con la C-130 Qua che sarà anche qualcos'altro ma Shadow 1 Hassan si muove con una scorta armata Dove sono i ragazzi? Controllate fuori Poi noi setacceremo gli edifici Ricevuto L'aero 7 Ricevuto Scorta armata Liberiamo l'aria per farvi avanzare State pronti Ricevuto Ok Ok lo vedo lo vedo Sì Va bene Lo scansiono Sei su Google Maps Ormai è finita per te Lo stiamo tracciando Questo non ci scappa più Guarda quello nel campo di canapa Che si grata dal sederino Catturato in 4k Catturato in 4k Ok E mo? Sarà Sun vero? Vedo Lo confermo Non lo vedo Non so dov'è Quel gruppo Questa Priorità alla serra Priorità alla serra Questa è la serra Questa Che stanno buttando su Entriamo ad armi spianate Lo individuiamo E lo arrestiamo No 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 Stop Potete attaccare all'esterno Ci occuperemo degli edifici Una volta sicuri 07 ricevuto Tenete giù la testa Io devo solo aiutare Siamo autorizzati ad ingaggiare Solo il personale armato Non colpite gli edifici Solo personale armato Solo personale armato Va bene 3 2 1 Balliamo Prrrrrr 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 Su quegli esplosivi Oh Fa male Fa male Mamma mia Sugli edifici Anche sui camioncini Oh Beh Direi che abbiamo fatto Un ottimo lavoro Ragazzi C'è altro Io non vedo Ah si vedo Addio Guarda come scappa Grandift Auto Quello Ma mi dispiace Le 5 stelle Del Gabby Va bene Non c'è problema Tiriamo un bel Missilozzo Yes Diamo inizio alle danze Bravi ragazzi Qua dovete far voi Aspetta che qua No sono civili Civili ok Di sopra Devo colpirlo io Questo Dov'è San E' qui E' questo San Potrei ucciderlo Questo San Lo vedo Si È per la tonezza Guarda che sta dietro Che manda avanti i suoi Guarda che lo usa Come scudo Io ho qualche Buon parolo lì Ce lo state facendo Ragazzi Sendo brutti rumori Forza speciale Messicane Tu vieni con noi Messicane 1 Qui bravo 07 Bingo Ripeto Bingo Bersaglio in custodia Si Quindi abbiamo preso Sanuccio Cavolo Volevo esserci Adesso volevo esserci Possiamo ingaggiare Shadow Ricevuto Si Allora ingaggio L'esercito messicano Va considerato Ostile Ok Io non me lo faccio ripetere Allora Io non me lo faccio Ripetere Io non me lo faccio Ripetere Dai ragazzi Andate Dai ragazzi Nessun bersaglio Visibile Rimasto Siamo stati bravi Ottimo Quindi l'abbiamo preso A Sanuccio Sono un maggiore Magari tipo Scommettiamo che adesso Magari a San Non è così cattivo Come sembra Magari Che casino per solo un uomo Ce ne abbiamo uccisi 8000 per uno E li abbiamo fattuti Così si fa Shadow Gran bel lavoro Cazzo Passatemi in generale Subito Grace Qui in capo Fammi venire Quale felicità Il nostro Lo stiamo già scortando Verso la base Fate in fretta Non possiamo Trastenerlo a lungo Ci avviciniamo A un centro abitato A nord Attacco interrotto Oh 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 Ma sono tantissimi Sti cosi Controlliamo l'area La madre degli imbecili È sempre incinta Subito La stazione di servizio Aiuto Oh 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 E cosa faccio Devo farla saltare in aria Ah guarda che là arriva il bot Navigatore Identificare attività alla stazione Ricevuto Identificazione attivata Contatti non identificati Tanto sono tutti i terroristi Cerchiamo armi Vediamo se il cartello fa sul serio Nessuna arma in vista Contatti non identificati Sud della stazione di servizio Io non vedo niente Di pericoloso Qui ragazzi Quindi stiamo cercando Di Non farci prendere la posta Quello che cazzo fa Perché corre Perché corre Che cosa Ma che cosa è successo Non li faccio fuori Ma certo che devo sparare Li faccio fuori tutti anche Mamma mia ma qua Rischiamo di far saltare in aria All'intera Stazione Facciamolo saltare Scusami ma dovevo Un ristorante Hanno il tempo di farsi una pizza Questa Ok E qui Bravi ragazzi Questi sono civili No Mi avete costretto Ad iniziare Mi avete costretto Ad iniziare E mo mi sono Incaghiato E mo Ancora Sti RPG Basta Avete rotto Tira un altro Dobbiamo buttare giù Sti palazzi Per forza Non sanno più dove camminare Coretti Ci godo Perché sti qua Sono proprio degli infami E basta Butto giusto ponte Lo posso buttare giù Io lo butterei giù Bastarebbe farlo saltare in aria Sì Ci può far cadere Polybridge Dai ragazzi Questo è il nostro elicottero Vero Sì Sono arrivati i nostri Finalmente Dai Questa missione È un po' un filler Tutta l'intera città Li ho fatto fuori Aia Siamo stati bravi ragazzi Abbiamo fatto un bordello Ma siamo stati bravi Si torna Ascasas Muchachos Starlink Elon Musk Ti permette anche nel deserto Di andare su internet Parli arabo No Farsi No Ovvio Dovrò usare la vostra Rozza lingua medievale Perché siete tutti Dei cani ignoranti Vedo che iniziamo Con il piede sbagliato Quei Assam Sono un ufficiale Della forza Kudza Comandi un gruppo Terroristico Internazionale Potrei dire lo stesso Di te Il tuo obiettivo Maggiore E il vostro Nel bombardare la mia casa Beh probabilmente Farvi il culo Così insolente Volgare Ma mi rispetterai Quando la donazione Brucerà Ti sei messo In affari Con un cartello Se sparissi Nessuno saprebbe Dove cazzo Cercare Di sicuro Ti piacerebbe Torturarmi Da chi hai preso I missili americani Non voglio sapere Da dove vengono Voglio sapere Dove vanno Non mi piace Guardati attorno a San Puoi fare amicizia Con i coyote O parlare un po' Sono in ostaggio È un crimine Sei un prigioniero Di guerra L'Iran Non è in guerra Col Messico Non ho infranto La legge Sono questi uomini E i loro comandanti A farlo Tu e il tuo amato Gorbrani Avete violato Dire il suo nome La pagherete Per averlo giustiziato Voglio subito Quel brutto bastardo In custodia permanente O sotto due metri Di terra La situazione Mi sta inquietando E quindi Abbiamo già fatto Mille crimini di guerra Dai Lo farei più che volentieri Ma la sua è la ragione Senza prove Dobbiamo lasciar Prove di cosa Ora è nostro Non dirà sul serio Signore Temo di sì Ma sa Ma che Tutta sta fatica Per prenderlo E non ci abbiamo fatto niente Ma non ha senso Affermativo C'è una pista Bene Ora riportatelo indietro E liberatelo Ma che cacchio State dicendo Ma che mi stanno dicendo C'è abbiamo fatto un sacco Ma sì Ma va Ma va Una nave Dobbiamo andare sul posto A vedere se i missili Mamma mia Le immagini mostrano almeno Quattro strutture e un faro Dobbiamo guardare dentro Ma è strettamente sorvegliato Ok Un cecchino Sì La missione tipo Code 4 Quei cecchini Va bene E se c'è per ice Ma ci va lei Ci va lei così Eh va bene Eh sì Niente di ufficiale È la solita scusa Va bene Quindi mi sa che andremo Di cecchinaccio Selvaggio Sì Sono lei Sono là as well Proprio sul campo Dopo tanti anni Torna Sul campo Alla sua veneranda età Sono in posizione A mezzo chilometro dalla costa Qual è la situazione Pronte in posizione di tiro Vediamo un paio di bersagli armati Vabbè Luce verde Quando volete Roger In attesa Mi sa di sì Che lei ci copre col cecchino 200 metri Sì Come Wow Orno Ah erano altri cecchini Cosa? Li hanno uccisi? What? Bravo mi ricevete? Erano altri cecchini Sì Watcher Due a terra Ma c'erano altri cecchini Continuate ad avanzare Mi avete fatto prendere un colpo Mi avete fatto prendere Mamma mia Ma questa missione Lo so Sono un infame Ce la terremo Per la prossima volta Anche perché sto registrando Veramente da tanto Ma vi ringrazio per aver visto Questa Che era bella lunga Fatemi sapere cosa ne pensate Se vi siete divertiti E nella prossima faremo il cubo quadrato A tutti con il nostro cecchino Ciao ragazzi